Buongiorno, buongiorno. Occhio pecoro. Super pecorizzato stamattina, mamma mia. Forza. È lui o non è lui? Certo che è lui. Lo schiso. Guarda come schisa. Contro l'occhio pecoro, lo schiso. Dopo un buon schiso, l'occhio pecoro se ne va. No. Vabbè. Sta pieno. Pieno, guarda che lavoro. Pieno di figa, guarda. Mamma mia. Ci ha messo anche di questo coso. Guarda, mamma mia. Perché vedete? Per quanto è pieno di figa viene una cosa così alta. Cioè, questo era basso basso stamattina. Si è drizzato tutto perché ha visto la figa. È normale. C'è il pigo. Ha un fantastico profumo. Questo al patchouli, ragazzi. Ah, vi ricordo 5 fragranze, tutte da scoprire. Fate swipe up. Vi mostro un po', ma il resto andatela a scoprire. Swipe. Oh! Che stai a fa? Che stai a fa? Che ti ho fatto? Ho letto che fa. Ma buongiorno. Buongiorno sto cazzo. Ma perché? Perché sto andando a letto. Ma le chiavi del cotton tip le hai presi tu? Eh? Le chiavi del motoscafo me le hai messe. Oh. Dove le hai messe? Oh. Ma che c'è? Le chiavi del motoscafo dove le hai messe? Ma non ne so che mai quel che hai detto. Del motoscafo le chiavi dove le hai messe? Sì. Eh? Sì. Oh. Oh. Dove le hai messe? Ah. Dove le hai messe le chiavi del motoscafo? Oh. Anche tu c'hai l'occhio pecoro? Dove le hai messe le chiavi del motoscafo? Che c'è? Le chiavi del motoscafo. Le pecore? Sì, tu sei sempre a pensare alle pecore. C'è l'occhio pecoro, vedi? L'occhio pecoro? Che si apre? Sì, c'ho l'occhio pecoro. Dove andai io? A fanculo. Oh, ora sì. Pensavo di trovarlo che dormiva, invece era sveglio, pecorizzato. Mio, mi sono fatto un capello alla Bobby Solo. Carleccata questa, mamma mia, guarda, plafoniera quasi perfetta, sembro Bobby Solo. È una mattina al top, sound check. Ci siamo, ci siamo! Buongiorno, buongiorno, coccodrilli! Il vostro capitano che vi parla, che vi dà l'energia, amore, mamma mia! E non so cosa andrete a fare! Se state sul camion, state sulla macchina, state in una azienda. Ma io vi voglio qui. Voglio sentire le vostre vibrazioni. E poi, se sei un coccodrillo, ho detto, se sei un coccodrillo, dillo. Forza ragazzi, let's go, si va. Tutti insieme, siamo una squadra, siamo un team. Ma non cazzo attacca sta canzone, è finito tutto, andiamo. Oh, sei arrivato, ma chiudo la porta, che qui, le finestre, le tutto a posto. È estate. Fermati. È estate. Fermati che non è estate. Guarda che, mamma mia, che sottopalle che hai fatto, ma come hai fatto a far sottopalle? Oh. Guarda come ride, guarda! Io voglio mangiare! Ma fammi vedere il sottopallino! Sì, fammi vedere un po' di coglioni! Fammi vedere il sottopallino! Ah, che seppia! Ma il sottopallino! Ti è arrivato un pacco, te! Ma ora lo va a vedere! È un'emozione mangiarti vicino, perché di solito sto sempre lì davanti. Ma adesso sto vicino! Non ci interessa in vizio, lo forgettando in tutte le cose! Mamma mia, che cattiveria, che rabbia, che determinazione, che cattivone! Dov'è? Ma come è possibile? No, ma che ha detto che insomma. Sola. Ma suona o no? Suona. Suona? Sì. Suona o no? Sì. O no? Sì. Suona? Stamattina gli abbia la cornetta. Niente, ma com'è? E c'era più lo staccato. Suona o no? Oh. Suona uguale. Che suona? Suona sto cazzo. Prosciutto io, eh.
Un po' di scalette, stronzo! Ma no, ma mi sembra esagerato! Taglio io, non ti preoccupare, no, sta tranquillo. Sta tranquillo, il prosciutto, il taglio paro. Va bene? Ma guarda che stocca fa, guarda qui, questa fa una bistecca. Ma di che? Ma guarda di qui, qui si taglia il prosciutto. Come la taglia? Ma si taglia fino, che è di lì? Ma secondo me va benissimo, perché comunque si sente la fragranza, la bontà e la giusta equilibrio tra le cose e il prosciutto buono, no? Se tu l'assaggi e senti comunque che il prosciutto è molto asciutto in bocca. Ma tieni tu in bocca che cosa? Salame tu! Salame te! Ah! Ma buttalo per terra! Eh sì, scotta nell'altro! Buttalo per terra! Mannaggia il bambino! No! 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 Il bamb! Volevi di bambi! Cerbiatto! Fermo! Arzughe? La figa è crua, il tuo. No! Guarda che lavoro. Arzuga. Sono tornato a casa per stare col nonno, ma per stare anche con lei un pochino. Quanto mi piace venire al lavoro. Mi dà un senso di libertà. Spettacolo, un delfino umano, delfino furioso. Grande Polly, se mi è delfino vero, fallo. Bella signora. Canta, canta dai. Ave Maria. Zan. Gesù Cristo. Un sistema della Mini. Mini, ritorna in garage. Garage, Mini. Garage. Oh. Mini. Garage. Brava. Vai, brava, va dritta, vai Mini, vai, tanto un tocchi, dai, vai. Spettacolo. Quel pezzetto, guarda il sale che hai messo, guarda, ma ti vergogni? Ma questo sta a rompere il cazzo da me, ma tu non c'è un cazzo da fare. Ma tu non c'è un cazzo ma da fare. Ma tu, mi dici che cazzo vuoi, ma anche quando sto mangiando. Oh. Guarda che la dentiera ti parte, eh! Ti parte la dentiera, bello! Oh! Oh no! Nonno! Oh no! Oh! Ti parte la dentiera, eh! Oh no! Ti parte la dentiera! Io non ci mangio più con lui, eh! Ma io non ci mangio più! Ma possibile che come tu mi tombo! Ma che mangia! Ah! Ma che stai mangiando? È bello! Ma mi gusta quel che mi pare. Ma sei diventato un cane? Oh no? Quando c'ha l'osso ringhia. Quando c'ha l'osso ringhia, o no? Oh. Drilli, ho appena finito di selezionare le prime due persone che riceveranno un saluto speciale su una mia storia taggandole da me e nonno Faustino. Il contest è ancora aperto. Fate swipe up. Ricorda semplicissimo www.carlettolife.com. Acquistate un prodotto e potrete essere sorteggiati per ricevere un tag nelle mie storie. Oh, swipe. Vogliamo ringraziare Chiara e Mattia per aver acquistato il nostro merchandising. Saluto no. Ciao Chiara, ciao, ciao Mattia. Ciao, Chiara, adesso Chiara, li tagliamo qua. Sempre qua. Oh no. Ci sei andato con ste scarpe? Ma tu? Affanculo. Stronzo! Vabbè. Vaffanculo. No, oh. L'ho fregato. Fa l'amico mio. Ma sto fa che loro basta che... Ma ci vuole a mettere queste bottiglie? Tala!
tutto il mezzo, fino a tutto il questo, tutto che cazzo c'è da fare? Che cazzo c'è sta a fare? Ancora non l'ho levato. Ancora non, cioè, ma com'è possibile che ancora non l'hanno levato? Non è possibile che non... Io cosa È sempre nervoso l'amico mio. Ma se c'è il sottopalla? Dopo che fanno un cazzo, sta anche a rompermi i coglioni. Cioè, cazzo, coglioni. L'espressione massima di un nuovo poeta, il poeta Vate Faustino, il poeta Vate. Che sega! Che sega! Un'altra espressione fantastica pregna di non si può di che. Ti do io, perché due? Basta perché una. Due? Basta una. Due. Due. Non una, due. Io veramente, due, due, due. Ah! Che se fai? Ah! Ah! Senti freddo. Vengo e dormi con te. No, no, per dormire in tuo letto tu. Io vengo con te. Fammi dormire con te. Sciacca di coglione. Posso dormire con te? No. Con chi ora dormi? Va a dormire con la bella sotto. No. No. Ta-ra, ra, na, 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 na. Sei rimasta come una cogliona, eh? È vero. Vai, lascia. Che stai a fare? Sto a vedere Amadeo. Quindi? E quindi mi rompi i coglioni. Ma scusa, toccava andare lì. Dove lì, tu? Affanculo. E affanculo faccio tu. Rodrilli, io e il cane figlio della mignotta, non è bello. Vediamo la buonanotte. Ci vediamo domani, mi raccomando, raga, domani belli carichi. Siamo un team, siamo una squadra. Siamo forti, quindi... domani, domani metà settimana se ne va e quindi noi bisogna essere all'altezza, ma lo saremo, perché poi più vi caricate voi e più caricate me e più voglio fa meglio e più è tutta una cosa. Oh, sbuffi salame, quindi dai, ve la faccio corta. Notte, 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 questo è proprio cotto, in cane cotto.